Bravissimo, avete applaudito Francesco Marziani, bravissimo, è un artista proprio, anche lui. Buonasera a tutti quanti, io ho l'emozione che proprio non ve lo dico, non ve lo dico e non ve lo conto perché sono in una veste inusuale per me, non faccio di professione la giornalista. Poi l'uomo, devo dire la verità, timidisce anche perché è così grande. Ci sono stata da spettatrice per tantissime iniziative culturali che si sono tenute in questo luogo così bello. Poi qui ci sono le spoglie di Giovan Battista Basile e quindi è proprio, diciamo, un concentrato di cultura. Passiamo a questa serata. Intanto direi, chi sta troppo indietro, che venga un po' più avanti. Questa è una serata tra amici, in effetti. Non è una serata formale. Innanzitutto voglio ringraziare chi ci ha accolto all'interno della chiesa, di questa bellissima collegiata, il Monsignor Rung, che è anche è il presidente del Comitato dei Festeggiamenti di San Giuliano Martire, che che si celebra in questi giorni e la cui manifestazione di stasera si va ad inserire. Napoli Poesia 2009, perché siamo nel 2009, però sul cartellone avete anche visto Michele Ma, perché è la prima canzone con testi che voi ascolterete in questa serata, che è un immaginario viaggio poetico in quella che è la tradizione di napoletana. Noi siamo, credo, al 100%, tranne qualche caro, siamo tutti napoletani qui, e la canzone napoletana racconta un po' di tutti quanti noi, racconta le storie di tutti quanti noi. Oggi, diciamo, in questo mese di settembre in particolare, si sta parlando molto di canzoni napoletane. È arrivato John Turturro dall'America per fare il film, si parla tanto, tutti parlano di canzone napoletana. Forse qualcuno però nel lontano 2001 già ne aveva parlato, qualcuno di questi luoghi, ed è stata proprio la Proloco di Villa Ricca, che nel 2001 organizzò, in occasione degli 80 anni del maestro Sergio Bruni, organizzò una sorta di omaggio a Sergio Bruni. Tra l'altro ieri ricorreva al compleanno del maestro, che se fosse stato ancora insieme a noi avrebbe compiuto 88 anni. Quindi in quell'occasione, sono emozionata. Poi c'ho in prima fila un collega giornalista che mi guarda, scusatemi se faccio questa parentesi personale, però mi intimidisce anche lui. Due grandi colleghi giornalisti, uno ancora più grande. Vabbè, dicevo, questa serata, quindi questa manifestazione del 2001 in omaggio, diciamo, fu l'iniziativa embrionale che poi portò al premio Villa Ricca Sergio Bruni la canzone napoletana nelle scuole. Credo che tutti quanti voi ne abbiate sentito parlare. La serata di stasera, Napoli Poesia, è una costola ulteriore di quella manifestazione, che è giunta al sesto anno, il settimo concorso, diciamo, non si è tenuto, che era abbinato sempre all'anno scolastico 2008-2009, non si è tenuto perché per tenere in piedi manifestazioni come anche come quella di stasera ci vogliono forze delle persone, e quando le vengono lasciate sole dalle istituzioni che non sono lungimiranti, non riescono a vedere più avanti del loro quotidiano politico, allora poi diventa faticoso andare sempre da soli. Armando De Rosa, che è il presidente della Proloco di Villa Ricca, che tutti quanti voi conoscete come Armandino, anche se è abbastanza, è uno tenace, è capatosta, come siamo molti noi napoletani, è uno che vuole andare avanti anche da solo, tant'è che il premio Villa Ricca coinvolge migliaia e migliaia di ragazzi. Questa sera ne ascolterete qualcuno dei vincitori del Villa Ricca, vi renderete conto della qualità di quello che esce fuori dal premio Villa Ricca Sergio Bruni, la canzone napoletana nella scuola. La serata di stasera, io mi sono portata la scaletta diligente per evitare di fare strafalcioni, poi mi affido alla vostra clemenza.
siamo anche in una chiesa, assolvetemi prima da tutti gli errori che commetterò. Volevo dire che la serata di stasera, questo viaggio immaginario nella canzone napoletana si divide in due parti, una prima e una seconda parte. La prima parte è la parte più antica, la seconda parte invece è una parte un po' più moderna. E in questa seconda parte ha una grande, grandissima, grandissima importanza l'opera del maestro Salvatore Palumbo, che è qui in prima fila insieme a noi, paroliere, autore di testi, di poesie bellissime, che ha raccolto in tanti volumi, all'antologia della canzone napoletana, all'antologia delle poesie, e per ultimo Nucia e le Piccerille, che annovera molte delle canzoni di Sergio Broni. Io inviterei il maestro a venire qui, così non vi tedio solo io. Invito il maestro Palumbo a venire qua. Non vi tedio solo io, no, perché lui c'ha la verve, lui è poeta, e il maestro è poeta, vero maestro? Poeta nascituro, a vero, è poeta. No, volevo dire una piccola cosa, il film di Turturro ci sto ancora prima. Mi hanno chiamato per fare una specie di Virgilio durante il film, faccio degli interventi per raccontare delle cose. Ma che hanno fatto? Però io, certo, e ci fa estremamente piacere, perché oggi nell'era della comunicazione le cose quando passano in TV o passano sui film, diciamo, più video che scritti restano di più, e ci fa immensamente piacere la celebrazione. Sui titoli di testa viene mandata Carmela fa sui titoli di testa, cantata da Mina, ahimè, vabbè, non fa niente, e poi ci sto io durante il film. È una cosa, ci fa estremamente piacere, siamo tutti contenti. Però io ho chiamato il maestro Palumbo qui anche per un'altra cosa, perché voglio chiamare il vicepresidente dell'Ordine dei Giornalisti, vicepresidente dell'Ordine dei Giornalisti, Mimmo Falco. No, c'è la somma, Mimmo Falco, poi ce lo diciamo, è un, come dice il presidente della Prologo di Villaricca, è un bruniano, nel senso che adora Sergio Bruni e la musica di Sergio Bruni, vero presidente? Guardi, allora, buonasera a tutti. Io ho fatto un viaggio in macchina con Salvatore Palumbo venendo da Napoli, non gli abbiamo detto niente, e però io facevo finta di non sapere, dicevo: maestro, mi raccontate quello che avete fatto? E lui mi raccontava alcuni aneddoti, questi aneddoti che rappresentano come la cultura meridionale non può finire mai. Abbiamo parlato del madre, abbiamo parlato del pane, però io ho detto un'altra cosa, ho detto: maestro, voi che ne pensate che senza pubblicità a San Gregorio Armena arrivano milioni di persone? Perché al di là della ufficialità c'è un'anima, una coscienza. Vedete, poi abbiamo parlato di Carmela, perché sì, tutti quanti accoppiano Carmela a Sergio Bruni, però chi l'ha scritta è Salvatore Palumbo, che ha scritto pure Amaro Bene, tante altre canzoni napoletane. Questi testi rappresentano un modo di fare cultura, un modo di rappresentare uno stato d'animo. Io sono felice qua di stare a Giuliano dopo tanto tempo, perché saluto Emanuele Coppola, che è il direttore della biblioteca di Giuliano ed è un collega carissimo giornalista, e l'amico Armandino, che già abbiamo più volte salutato, e Armando vuole la perfezione in tutto pure, anche in questo. E allora dicevo, con Armandino abbiamo iniziato questo viaggio. Vedo un altro personaggio che si è dato molto da fare per la cultura in questa zona, il professore Valente, e lo saluto, lo ringrazio, perché questa è la rappresentazione di come questa Napoli non può morire. E allora a Salvatore noi abbiamo fatto un piccolo dono, che è un crest dell'Ordine dei Giornalisti, perché lui per noi è un comunicatore, perché ha comunicato amore, ha comunicato passione, ha comunicato stati d'animo che rimarranno al di là del tempo, perché gli uomini passano,
Le canzoni e i testi restano. Salvatore Palumba ha raccontato Napoli, quella Napoli che non può morire. E voglio concludere ringraziando un interprete che vedo qua, Mimmo Angrisani, che prima ci ha deliziato con un brano. Ebbene ragazzi, voi che partecipate a questo, prendete esempio da queste persone che senza pubblicità, perché Carmela è andata su Rai 1 una sola volta, è vero maestro, a domenica in 5 minuti, grazie al Pippo Paolo, arrivederci, quando poi ritornavano in macchina da Roma a Napoli, perché Sergio Bruni non è che rimase a Roma subito, a domenica in ce le dobbiamo andare per tornare a Napoli, e lui voleva rimanere a Napoli, non voleva andare da Roma da nessuna parte. Sulla autostrada, alla prima area di servizio, perché Bruni teneva questo vizio di prendersi il caffè ogni 100 metri, cioè ogni area di servizio mangiava un caffè, e beh, appena arrivano nella prima area di servizio ci fu una ovazione, perché avevano ascoltato per la prima volta in Rai Carmela. Poi non è andata più in onda, eppure questa canzone è stata incisa 50 volte, Salvatore, in quante lingue, anche in giapponese. Voi la forza della cultura napoletana che si impone al di là di qualunque cosa. Allora, lasciamolo stare il mare, lasciamolo stare il parco, è cultura anche quella, però la nostra cultura è quella tradizione che ci vede in questa chiesa, ospiti di coloro i quali hanno aperto le porte ai giovani e le continueranno ad aprire sempre con uno spirito di servizio. Io ringrazio ancora per la grande ospitalità che ci è stata data questa sera in questa chiesa. Voglio concludere perché secondo me la cosa più importante è dopo ascoltare le canzoni, però consentitemi di dire che noi consegniamo questo Crest con grande affetto, ma soprattutto con grande passione, perché riconosciamo in Salvatore Palumba un comunicatore, un giornalista che ha dato la possibilità a Napoli di farsi conoscere in tutto il mondo. Grazie Salvatore. Due parole. Ringrazio tutti. A proposito di madre e pane, dice, quello pure il pane, ma questo è un pane della casa nostra. Noi parliamo di questa, di un altro tipo di cultura. Vi ringrazio tutti, vi lascio questi giovani artisti che seguirò con emozione. Buonasera, grazie a tutti. Adesso brevemente io vi dico che cosa questi interpreti andranno a declamare o a interpretare e chi sono, perché voi li vedete tutti quanti lì, ognuno di loro, però poi si farà conoscere per quello che è. Allora, la prima parte di questo viaggio vi porterà per mano nei testi di Salvatore Di Giacomo, Capurro, Russo, Chiurazzi, Postiglione, Nicolardi, Ruocco, De Filippo e D'Aquino. La seconda parte invece abbiamo detto che prende principalmente le canzoni di Sergio Bruni e con i testi del maestro Salvatore Palumba. Gli interpreti delle poesie, quindi i versi, saranno declamati da Tommaso Di Nardo, Maria Rosaria Galdiero, Pina Maglione, Federica Tesone e Luciano Roberti. Meritano un applauso, poi li sentirete come sono bravi. Molti di loro sono giovanissimi, hanno veramente tanta emozione. Io già ho avuto modo di ascoltarli nelle precedenti edizioni di Napoli Poesia. Vedrete, mi emozieranno e vi faranno venire veramente la pelle d'oca, anche perché dietro le quinte, insieme a loro, a dargli la giusta imbeccata, c'è una maestra della comunicazione che è Antonella Bellissimo. I ragazzi che sentirete cantare sono i vincitori del premio, delle edizioni del premio Sergio Bruni Villa Ricca, Sergio Bruni perché il maestro Armandino ci tiene, Villa Ricca, Sergio Bruni premio nella canzone napoletana nelle scuole, e sono Feliciano De Rosa, Raffaella Gaudieri, Angela Rossi e i due fratelli
Antonio e Domenico Frate, che sono i vincitori dell'ultima edizione di, del premio Villarica Sergio Bruno, la canzone napoletana nelle scuole. Io non voglio rubare più spazio a loro, vi lascio alle emozioni che ognuno di loro vi darà attraverso le loro interpretazioni. Grazie. Un pianoforte e notte suona lontanamente e la musica si sente per l'aria, sospira. È luna, dormo vico, goppa sta nonna e in un motivo antico e tanto tempo fa. Dio, quanta stella in cielo, che luna e caria dolce, quanta una bella voce vorria senti cantà. Ma solitario e lento muore o motivo antico, se fa più cupo vico dinta all'oscurità. L'anima mia soltanto romana a sta festa, aspetta ancora e resta incantandosi a pensare. Marzo, nu poco chiova, è nato poco stracqua, torna a chiovere, schiova, riro solo con l'acqua. Mon cielo celeste, mon aria cupe nera, mo dov'erne tempesta, mo n'aria primavera. Nel cielo freddiosa, aspetta che esce sola, goppo torrena infusa, sospira ne viola. Catarica, bocchiù, tienname cuore mio, marzo, tu sai, sì tu, e sta uscillo son'ch'io.
c'è un giovane all'amore. Se provoda nell'onda dell'umara per la briezza cagna la cuore, quando spunta la luna a mare chiara. Sera una chitarra già portata, scena da Carolì, callari e dolce. Garbava nu per fuoco, pelle felle, rindovina. E sentiva sparare un fuoco, mo lontano, mo vicino. Steva là, qua giarra a mano, e pensava a tutte le cose che sta vita hanno intricciato. Branche e prete preziose, mi pareva ogni granata. E beveva, e riflettevo, che stu vino e chi stu frutto, che ste è quello che t'attocca. E che fa? Sta bene, è tutto, si stuvina e doce mucca. E mettetta a giarra in terra, ma su sette con una pena, una stracquezza in te di noccia, ma sentiva che la rina che fa un suono rinda all'uccia. Aspettai nata granata, salutai, felice notte, chissà chi, rinda nottata. Principio e maggio, che luna, che scicca serata, che addora arancia si spanneva po' vica. A gente nante vasce facevo poche trascurze e una cicala strillava in tuo giardino. A coppa muratella, po' stesse riverbere, derra, l'albero lungo pareva le più lunghe. Una pace, una bellezza, un sonno leggero faceva stendere le braccia. Una serata e sospiri, sentiva din dall'osso, diceva, una specie di stracquezza, che da dormire, ma non era stracquezza, era serata fresca, che l'aria durosa, era cicale che cantava a nonna, era, insomma, era maggio, o tempo che o cielo qua terra, nascostamente, si mettono a far mole. Tutto vico dormeva, non fava più d'uno in dei vasci, manca una mosca imbrusuniava attorno, ma dintan un momento, rumore e finestre e barcuni, nutra se ghiesce, sarapeva nel porto. E chi mezzo vestuto, chi mocca nu vascia in camisa, chi addimannava, ma chi l'hanno portata? Chi conosciallo in quella papressa, correva soltanto con sottanino. Chi quei scarpuno pede? Che era successo? Niente. Sentite, sentite che voce, quanto fa bella sta corda di bandolina, diceva una figliola conforme sentetta a canzone. Era de maggio, chi dorme chiusa notte? E nu vecchia na vecchia,
affacciate rimbetto al giardino, a occhio sedette le nuvase. Quando morì, che agnitemi un quarto d'ora e basta. Che mi atterrata all'undici, salute e bene, e dormi nata a pasta. Se sape, a vita solita, più o meno, su per giù, e allora fosse a ridere, perché sono morto e non mangiati più. Facitemi una sequia semplice quanto mai, o carro municipio, te moccano in tuo carro e te ne vai. Ah ah, baccalà! Sopportano pericolo, poeta, meglio così, creditemi, che ha sparagnato la rosa e la moneta. Perché facendo annunzi in coppa o giornale, li ha fa 50 lire a linea, una 1000 lire sempre se ne va, l'amici intanto legge, e ognuno legge e pensa, e chi stenate sequio, come non vai, ci hai per convenienza. E allora voi pigliasse per un carro di prima classe, sure, carrozza, prievete, cammariere, cotup e o fracchisciasse. E un bici in da stu vicolo, e a folla che sa una, e amici che sfastidiano. Che diavolo, se è ditto all'unice e mo è l'una.
E che maniera è inutile che è scucciatore more scucciando tanzi all'urdma, si noto scurde che era scucciatore. E se un amico in lacrime sulla composta bara ti fa l'elogio funebre, poveri morte tuoi, chi la repara? E se comincia a chiovere, un vrum se muovo carro, Madonna mia, chi li prievete? Mamma mia, chi li compagna con catarra? Quando morì, com'era che stannesse là te morta, non facete chiudere manco un mezzo portone guardaporta. Se mi volete chiagnere, un quarto d'ora e basta. Che mi atterrate all'11. Salute bene e due menate a pasta. No, non è stata assente canzone. Chi sto mare celeste, o cielo è d'ora, ma sto paese non è semballero. Non sponta sembala un mare chiaro, e non si canta e si fa sembra amore. Queste sono fantasie per forastieri. Se voi volete bene a sto paese, fermatevi un poco dentro i vica, guardate dentro i vasce e fuori chiesa. Venite assieme a me per strada antica. Invece che camminare vicino al mare, parlate con chi soffre e chi fatica. Quanta malinconia di casa scura, ad un traso stare primavera, guardate quanta santa attorno in mura. Sta gente poverella crede a Dio, patisce rassegnata e parallera, e chi è ciecata canta o sole mio. Nanna chiagnuta lacrime l'artista, e quando ne sono morti in t'ospitale, su paese da solo com'è triste. Io vedo con manombra ogni puntona, e penso a gente che alla manco pana, quanta bucia cadici nel canzone. Siate felice da papà, no, non dona, no, non dona, è meglio una bugia, per me caresti qua. Su con dente mo piglia, siate felice da poffa. No, non dona, no, non dona, è meglio una bugia, per me che resta qua. Amore, scriva, ma io
voglio bene. Io ti voglio bene. Belli vascia ricettata a rumene con i vorni in stagione. Purtiere rosa e lastre colorate, coperte seta gialla e liettattona. Lampiere bronze carica e papelle, armadi a tre specchiere quasi masa, cefniere quei lampe e quei garzelle, tonne quei tazze cine in mezzo a casa. Comandaglio po' fuoco e usciuscia mosca, una rosa si spassa e sta assettata. Nu grammofona a coppa canta a Tosca e nu pianino sono in mezzo a strada. Sbutteglia una gassù suo canto nero e dà una voce stesa a smantare. A gommarella assaggia con piacere nu gelatina che le dà a gommare. A strada nu salotto t'addaventa, cam se suttanina ricamata, adore spiritosa che ne menta, adore i frutti e fravole conciate. N'ha bevuta Totonna e s'ha bevessa, e dopo vive mina che Nicola. Luce nei ferrettini e pettinesse, de nenne scicca torna a nevaiola. E passa una braccetta innamorata, e zombone se vottene guagliuna. E come i palchi stanno intetriata, a così a gente sta fuori balcuna. Quanto so belli casa ricettata, a rumene coi orni in ta stagione. A Ravugliato, a Gliumruta, a Strinto, e vide rumianotta no puntura. Chiove, e che fa? Quando non stanno rinda a meglia casa e sotto no bancone. Passo signore, conta die ci ha vinto, e compiadesce e le meno mezzo. Certo, quei braccia tieni e chiaie finte, cercando la carità fanno cuppo. Quei scorzi pane e l'ostra monnezza, mangiano insieme i cani a buon compagno. Una streppa in un fenucchio e un'allarezza. Un e mezzo palazzo, uno ziraccio, faveno soldi e non faceva lagna. Non l'aveva, allazzavano per nacchio. Hanno mai conosciuto i mamma loro? Hanno chiamato mai padre a nessuno? Chi ce l'ha ribazzato in tuo cuore che sono nati i vizi a uno? Tenen, frate, zia, tenen solo. Non sanno niente i poveri uagliuni. Sguigliano come i funghi a 100 all'ora, cercano pane e trovano mezzo. Canna sapete, soltanto è una scuola che è più grossa che robbano, le pare che stanno un mondo per questa cosa sua. E si imparano poco. E vanno a Nanza, prima munnezzariella e muzzunara, poi marioncella e servono a paranza. Stai sempre calmo, puntato calmo, mi tastavi. Non mangi più, non dorme più che pagontri. Quei piccioli che vanno a te, sta gelosia. Tu vuoi soffrire, tu vuoi morire, chi ti fa fa? Corre in braccio a tua mamma, corre in braccio a tua mamma. Non fu scema piccioli, non fu scema piccioli. Dille tutta la verità, dille tutta la verità. Che mamma ti può capire, che mamma ti può capire. Corre in braccio a tua mamma, corre in braccio a tua mamma. Non fu scema piccerì, non fu scema piccerì. Dille tutta la verità, dille tutta la verità. Che mamma ti può capire, che mamma ti può capire. Non è pietà, non è liscia che sto occhio bene. Non avanzava pazzia che guagli un c'è. Non t'avvenisce il tempo in te, o da goia. Tu vuoi soffrire, tu vuoi morire, chi ti fa fa? Corre in braccio a tua mamma, corre in braccio a tua mamma. Non fu scema piccerì, non fu scema piccerì. Dille tutta la verità, dille tutta la verità. La mamma ti può capire, la mamma ti può capire.
Braccia tu mamma, non fu scema picceri, dille tutta la verità, che mamma tu può capire, stai sempre qua, puntato qua, mi è già stavi, non mangio più, non dormo più, che do grazie. In da bottiglia naturite vina è rimasta. E beh, che fa? Mo guarda. Mo tengo a mente e dico, me la stipo e rimane mo beva. Rimane non esiste. E un giorno prima, siccome se ne giude, manca esiste. Esiste solamente sto momento e chi sturite vini in da bottiglia. E che faccio? Mo perdo, che ne parlamo a fa. Se mo perdesse, manca a bottiglia mi perdonaria. E allora bevo, e chi sto sorse vino, ben già partito con l'eternità. È inutile carare questi bracci, si quando in serra non mi stregna niente. È inutile che diagni, che sta faccia si fa sparuta e anche per dormire. Come combatto contro questo dolore? Sta vita non è vita, è dannazione. Se una volta campava per l'amore, mo che ci campa a fa? Non c'è ragione. Te ne si chiude e non ti si adunate che portano d'amore, vasi, riso, con l'oro. O cormite si pigliate. E perché dimmi allora non mi eccise? Non è peggio che mo campa straziato. Crede sempre a morire, ma è un'agonia che non fornisce mai. Sono disperata. Solo si muore, acquista la pace mia. Che dica, no, tu a stambama fai, qua pace. I sarria un'anima dannata, addolorata e senza requie mai. Sì, sì, è l'anima mia, l'anima amata. Ti prego a Dio, se acquista gioia soia perché morendo trovo paradiso. Ma io come trovo a raggio questa gioia? Sì, Dio per me, sì tu. A me uccise. Ho paradiso in terra, ho cercato. Vierna, ho trovato che sta anima mia. Non moro, no. Perché se me la sa, consolare, Dio non basta a rire. Sina
una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai già avuto.